Possiamo iniziare? Bene, buongiorno a tutti. L'Accademia Ligure di Scienze e Lettere ha aderito con notevole interesse e piacere a quella proposta del Centro Paganini e dell'Associazione Amici di Paganini nell'organizzare questo convegno su un aspetto particolare legato tipicamente a Paganini, ma invece vedo dai titoli delle relazioni che il demoniaco spazia anche al di fuori di Paganini. Quindi sono sicuro che il livello dei relatori che ho visto nel programma è sicuramente elevato e i risultati che si otterranno da questo convegno saranno estremamente interessanti per tutti noi. Grazie, passo la parola all'assessore regionale alla cultura e ad altre deleghe, Simona Ferro. Giusto? Grazie. Grazie di questo invito. Sì, per me è un onore rivestire questa meravigliosa delega. Io sono assessore regionale dal 2020, mi sono occupata di scuola, di università, di sport, di tante altre materie, ma ho guadagnato, e davvero l'ho fatto, lo dico con grande orgoglio, appunto, questa meravigliosa delega. Porto i saluti del presidente Bucci. Stiamo ancora un attimo in quel momento dove ci scappa ancora dire sindaco, no? Ma credo che comunque parlare di sindaco questa mattina sia importante, perché ricordiamo che il centro Paganini venne proprio inaugurato dal nostro sindaco Bucci nell'ottobre del 2020, proprio in virtù di una convenzione tra Associazione Amici di Paganini e la civica amministrazione. Beh, il centro, innanzitutto, grazie al maestro Iovino, davvero molti complimenti, perché il centro ha davvero lo scopo di approfondire davvero gli studi su questo magnifico personaggio che ha dato lustro alla nostra città e sicuramente alla nostra Liguria, che ci ha reso famosi davvero in tutto il mondo. Ed è anche un modo, insomma, per incrementare sicuramente anche il turismo, perché sicuramente Paganini attira anche tante persone che magari si trovano nella nostra regione per appunto per meri fini turistici, ma è normale soffermarci comunque su di lui. E io vi faccio davvero molti complimenti per l'originalità di questa giornata, perché parlare insomma del tema del demoniaco è un qualcosa di un po' particolare e sicuramente molto così intrigante, appunto, a sembrarlo a Paganini. Paganini è sicuramente un personaggio straordinario che più volte è stato un po' così accostato un po' alla figura del diavolo, forse perché per questo suo atteggiamento noir, forse veramente per anche il modo di suonare appunto il suo violino, che lo ha reso quasi anche una rock star, dove appunto le donne impazzivano quindi quando lo vedevano appunto suonare, ma soprattutto c'è chi dice addirittura che quando lui suonasse si sentisse e si percepisse odore di zolfo, no? Come per dire una figura demoniaca che quindi in qualche modo davvero poteva riportare ad altri pensieri. E quindi la giornata di oggi vuole scientificamente analizzare, ecco, se questo fenomeno possa essere davvero assemblato al Paganini o se forse invece Paganini proprio questo suo atteggiamento lo avesse appunto per fragilità. Sappiamo che era una persona malata, una persona che comunque era anche frustrata dal fatto che la medicina non andava incontro alle cure che lo potessero appunto salvare. Quindi sarà davvero molto interessante capire veramente tutti i risvolti. Quindi complimenti moltissimi e cerchiamo di incrementare sempre di più l'attività di questo centro, perché davvero ne beneficerà davvero tutta la nostra cittadinanza e non solo. Mi siedo lì che potrei. Ringrazio per le sue parole l'assessore Ferro, in rappresentanza della Regione. Per quanto riguarda il Comune, ho un messaggio della dottoressa Barbara Grosso, delegata alla cultura per il Comune di Genova, è malata, da ieri mi ha chiamato che non ce la faceva, il suo messaggio vocale era più che giustificato perché riusciva a parlare a malapena, quindi eh,
la ringrazio per il messaggio che vi leggo. Buongiorno a tutti i partecipanti. Un saluto particolare di grande stima agli amici Michele Trenti e Roberto Iovino che da tanto tempo dedicano il loro tempo per ricordare, valorizzare e studiare tutto quello che è il mondo intorno alla figura di Paganini. Voglio sottolineare che il Centro Studi è davvero per la nostra comunità culturale un tassello importante nella costruzione di quello che da qualche anno è un progetto in rete tra le istituzioni per appunto valorizzare e internazionalizzare la storia di uno dei nostri più importanti concittadini. Lo facciamo, come sapete, con il premio, che è forse la manifestazione più conosciuta e su cui come amministrazione stiamo investendo tanto. Lo facciamo con gli amici di Paganini nelle tante manifestazioni cittadine che realizzano e poi con il Centro Studi, che è forse la parte più seria ma essenziale in tutto questo processo. E senza il lavoro di studio, ricerca, progetti didattici rivolti ai più giovani e a tutti gli esperti che aiutano il centro, noi oggi non saremmo a conoscenza di tante peculiarità legate al nostro illustre concittadino. Per questo voglio davvero fare un grande ringraziamento a tutti. Barbara Grosso. Ringrazio. Consentitemi due parole introduttive sul centro. Ringrazio appunto chi mi ha preceduto per le parole di stima nei confronti del nostro centro, che è nato appunto nel 2020 con un obiettivo, cioè quello di prendere un po' il posto di quello che era stato l'Istituto di Studi Paganiniani tanti anni fa e quindi avere un ruolo di ricerca in campo musicologico di spinta e di sollecitazione nei confronti di studiosi italiani e non ad andare avanti nello studio e nell'approfondimento del nostro compositore violinista che sappiamo benissimo è stato al centro spesso di leggende, di miti e di una letteratura spesso fuorviante, almeno in passato, e quindi solo negli ultimi decenni, grazie a una serie di studiosi, non mi soffermo sui nomi, dimenticherei qualcuno e non è il caso in questa sede, è stato al centro finalmente di uno studio molto più rigoroso e attento. Il centro si avvale di un comitato scientifico di assoluto livello che garantisce appunto la serietà e il rigore del lavoro che viene portato avanti. Mi piace sottolineare che il centro ha un sito nel quale è stata attivata una biblioteca digitale nella quale abbiamo già digitalizzato molti documenti paganiniani importanti, penso al catalogo delle opere tematiche di Paganini a firma Anna Sorrento, che è qui e che ringrazio per la presenza, e Maria Rosa Moretti, all'aggiornamento dello stesso catalogo da loro edito. Penso ai quaderni di studi paganiniani dell'associazione, che sono dei quaderni estremamente importanti perché nel tempo hanno cadenzato la scoperta e la pubblicazione sempre di nuovi materiali, altri documenti ancora, ad esempio nati dalla collaborazione con la Biblioteca Casalatense di Roma, che come sapete è la biblioteca che conserva tutto il patrimonio paganiniano acquisito nel 72 dallo Stato italiano e grazie a una convenzione con loro abbiamo digitalizzato e potuto pubblicare nella nostra biblioteca alcuni manoscritti e poi collaborazioni varie, ad esempio con l'Accademia di Santa Cecilia, grazie alla quale convenzione abbiamo portato a termine nei mesi scorsi l'epistolario Paganini con gli amici Danilo Profumo, Maria Teresa Della Borra che sono qui e Niccolò Olivieri e il secondo volume di quei due volumi. Il primo era stato edito con la firma di Roberto Grisley nel 2006. Noi abbiamo portato a termine questo lavoro che domani tra l'altro sarà presentato all'Accademia di Santa Cecilia. Non voglio prolungare oltre, anche perché abbiamo già in collegamento la prima dei nostri relatori invitati. Ringrazio naturalmente tutti i relatori che hanno accettato di partecipare alla nostra giornata. Il titolo credo sia già particolarmente chiaro: il demoniaco al tempo di Paganini, tra musica, arte e letteratura. L'obiettivo è quello di
inserire Paganini nel suo contesto. Si parla sempre di Paganini appunto diabolico e quant'altro, in parte è vero, in parte può essere magari discutibile. Certo è che non era l'unico che guardava casomai al diabolico, ma c'era un interesse trasversale nelle arti che avevano quel tipo di attenzione, e il convegno, la giornata di studi di oggi vuole appunto affrontare sia la parte musicale che quella letteraria, quella pittorica, e attraverso una serie di interventi. Saranno 10 cadenzati nella mattinata, contiamo iniziare adesso e finire intorno alle 12:30 più o meno. Ci sarà poi una pausa doverosa e alle 14:30 riprenderemo per portare avanti le nostre conversazioni. 3 dei relatori parleranno online. Abbiamo anche un pubblico, credo, che ci segue online, perché c'era un link nella nostra locandina alla quale si poteva accedere, e 3 parleranno online, gli altri sono qui e li ringrazio per la loro presenza. Allora possiamo iniziare con Laura D'autriche, che appunto è in collegamento online. Eh, il titolo del suo intervento è Paganini, il diavolo a Parigi nel 1831 e 1832. Laura D'autriche è nata a Parigi, è musicologa, violinista e giornalista, ha studiato musicologia e letteratura francese alla Sorbona e poi ha seguito corsi di storia della musica alla Scuola Normale Superiore, specializzandosi in Berlioz, ma approfondendo anche la musica russa, con particolare attenzione a Stravinsky. Nel 2019 ha pubblicato un primo libro dedicato alla storia della musica, a cui è seguito nel 2021 il libro biografico su Paganini, Paganini, il violinista del diavolo. Collabora con una radio privata nazionale e si divide fra giornalismo, studi musicologici e il violino. Allora lascio a lei la parola, la ringrazio per la sua partecipazione. A te, dottrice, a presto. Iovino, grazie anche a tutta la squadra per questa bellissima giornata. Paganini, sì, e buongiorno a tutti, certo. Paganini, il diavolo a Parigi nel 1831 e 32. A Parigi nel 1831 tutti aspettano Paganini, il violinista che è fuori dagli schemi consueti. Ha il desiderio di stupire creando passi stravaganti. Paganini si presenta come uomo di spettacolo a Parigi. È la figura del diavolo che il pubblico aspetta quando Paganini arriva a Parigi. Sui giornali francesi, nel 1831, lo leggiamo che Paganini incide le corde prima di ogni concerto, ma tranne quella del sol, in modo da realizzare una vera e propria performance. Parigi era da tempo un centro musicale di primo ordine, con una vivace attività concertistica di teatri d'opera tra i più importanti del mondo. Politicamente questa città è preparata per accogliere Paganini perché non c'è più l'ancien regime, ma c'è nel 1830 un nuovo uomo portato al potere, che è Luigi Filippo d'Orléans, e con lui una classe di banchieri e affaristi a chi le piacciono la cultura. A questo tempo il pubblico poteva ascoltare anche altri italiani a Parigi, come Rossini, Cherubini e i più celebri violinisti francesi allora in attività, Habeneck o Lafont. A Parigi Paganini può sicuramente contare sull'appoggio del suo vecchio amico Rossini, che ha trionfato nella città francese. Paganini deve fare una serie di concerti a partire del 9 marzo 1831. Arriva come un violinista diabolico, grazie all'ombra del diavolo in persona che accanto a lui agitava l'arco sulle corde.
Nel secolo precedente il diavolo è stato portato nella sfera del virtuosismo strumentale, associandolo alla figura di un violinista di epoca barocca, Tartini, che sarà presentato con Locatelli come uno dei padri di Paganini. Il virtuoso non è solo qualcuno che suona, è qualcuno che si mostra mentre suona, mostra il suo talento. La sua aspirazione alla trascendenza implica la trasgressione. Con i giornali parlano di Paganini arrivando sul palco accompagnato dal suo compagno venuto dagli inferi, i giornali francesi. I libri pubblicati di recente ne accrescono la reputazione. La biografia da lui dettata al musicologo Peter Lichtenthal è stata tradotta in francese. Il manuale di Karl Gur sulla tecnica e i segreti di Paganini si trova anche nelle librerie francesi. Il violinista tedesco sviscera ciò che per molti rimane misterioso, il modo di accordare lo strumento, di maneggiare l'arco. Indica gli esercizi che i violinisti, anche se poco dotati, devono eseguire per imitare Paganini, lo stregone musicale. Quanto al medico che lo conosca meglio, il dottor Benatti, è invitato nel maggio 1831 dalla Reale Accademia delle Scienze a Parigi a leggere estratti della sua nota fisiologica di Paganini, e Benatti dimostra che Paganini deve il suo straordinario talento non al lavoro dirigente, ma alla sua organizzazione patologica. Nel contrasto che esiste tra la fragilità della sua morfologia e la potenza del suo gioco, sta la dimensione soprannaturale che viene attribuita al suo talento. Paganini come fenomeno europeo ha una data di nascita 1828, quando suona per la prima volta di fronte al pubblico di una grande capitale europea, Vienna. Il musicista comincia allora una tournée, il mondo musicale europeo comincia ad accorgersi realmente di Paganini, della straordinaria novità del suo modo di suonare, del suo virtuosismo, e Paganini riesce quasi sempre a mettere a tacere le critiche malevole e le prevenzioni con la forza della sua arte. Una grande quantità di stampe e ritratti dal vivo ci forniscono preziose informazioni sul suo modo di tenere il violino e di maneggiare l'arco. Il braccio dritto e poggiato al corpo, né quasi mai si muove, il solo pugno o polso molto ripiegato ha in Paganini una grande mobilità di righe con celerità all'arco. E per il primo concerto a Parigi ci vede l'elite economica e culturale di Francia. Il programma comprende l'ouverture della musica di scena Egmont di Beethoven, un'aria di Cherubini, il primo concerto di Paganini, la sua sonata militare e le variazioni In cor più non mi sento. E il suo arco è come una spada che taglia i cieli. I giornalisti scrivono questo, francesi. In questa situazione la tecnica deve essere solida
per supportare questo temperamento senza che la qualità del gioco ne soffra. E Paganini ha successo. Il scrittore e musicologa Fétis scrive nella revue musicale: l'emozione fu spinta sino al delirio, alla frenesia, un rumore generale si diffuse poschia in tutte le parti della sala e si udivano in ogni luogo esclamazioni di meraviglia e di piacere. Gli stessi effetti si riprodussero in tutte le accademie che Paganini diede a Parigi. A volte Paganini inserisce opere di Beethoven, Mozart, Cherubini, Rossini, ma esegue quasi esclusivamente la sua musica. E per la sera del 25 marzo 1831 all'Opera di Parigi il violinista suona il suo concerto numero 4 inedito che ha scritto nel 1830. Inizia il culto parigino, suscita la gelosia degli uomini e la lussuria delle donne. Il suo modo di suonare il violino ha il sapore della novità. I giornalisti scrivono che Paganini è Mefistofele. È proprio lui, Mefistofele, che ho visto e sentito suonare il violino. Vidi quello che comunemente viene chiamato pizzicato, come scintille elettriche scintillare sulle corde del suo strumento, mentre il suo arco, come un lampo abbagliante, tracciava un solco di fuoco attorno alla sua testa scarmigliata. Non c'è dubbio, ha stretto un patto con il diavolo, giura a parte del pubblico. Dibattiti infiniti agitano la stampa francese. La gente parla di lui come un demone e la mano del demone sembra avere 50 dita. Come a Vienna a riguardo si raccontano le storie più improbabili, se il suo modo di suonare sulla corda più bassa è così straordinario e perché è stato realizzato con gli intestini di una delle sue amanti, che si dice che Paganini abbia strangolata. Le numerose incisioni che rappresentano Paganini riproducono fedelmente ciò che nel volto è macchiato, nel corpo spigoloso, rivela sofferenza, anomalia, tormento. E un giorno a Parigi, passeggiando per le strade di Parigi, il maestro scopre in una finestra una litografia che lo ritrae in una cella di prigione. Mentre suona il violino seduto sul suo letto. Questo disegno gli sembra un'offesa. Paganini chiede al giornalista Fétis, direttore della revue musicale, di scrivere un accurato articolo del virtuoso. Questo non basterà a tacere le malelingue e Paganini scrive questo: poiché persistiamo contro ogni probabilità, devo arrendermi, ma ho ancora una speranza, è che dopo la mia morte la calunnia accetti di rinunciare alla sua preda e che coloro che si vendicarono così crudelmente dei miei successi lasceranno in pace le miei ceneri. Ovviamente Paganini sa che permettendo alle storie di produrre altre storie a sue spese, si prende cura della sua pubblicità e l'artista deve saper gestire la propria personale immagine e Paganini lo fa perfettamente. Una cosa è certa, l'adorazione del pubblico a Parigi per questo idolo apparentemente demoniatico, capace di aprire i sensi
a un mondo sonoro sconosciuto, rimuove le barriere. E vorrei farvi sentire il brano Le streghe che Paganini ha suonato a Parigi. È stato pubblicato postumo nel 1851. Prende le mosse da un tema che nel balletto di Süssmayer, Il Noce di Benevento, preannunciava proprio l'arrivo delle streghe. L'argomento del balletto riprendeva una vecchia leggenda che parlava di un convegno di streghe presso un albero di noce. E Paganini realizza uno spettacolare tema con variazioni su suo primo serio contributo all'esplorazione delle possibilità virtuosistiche del proprio strumento. Con le streghe, le variazioni che si susseguono mettono in evidenza via la tecnica delle corde doppie, il pizzicato eseguito con la mano sinistra e suoni armonici, naturali, doppi ed artificiali. È un brano fantastico e con questo brano Le streghe Paganini poteva mostrare il meglio di se stesso, il pezzo Le streghe. Dopo 3 mesi a Parigi e 19 concerti, le entrate furono enormi. Paganini guadagnò 150.000 franchi, una cifra sensazionale per l'epoca, l'equivalente di 400.000 euro. Paganini lascia Parigi il 28 aprile 1831, torna l'anno successivo nel 32. In un anno ha tenuto 150 concerti, percorrendo in carrozza quasi 10.000 chilometri. Il secondo soggiorno a Parigi, al primo concerto, c'è una concentrazione di musicisti di primo piano sorprendente. Si trovano Mendelssohn, il pianista Franz Liszt, Chopin. C'è a Parigi un'epidemia di colera, ma che farà 20.000 morti a Parigi, ma Paganini fa tutti i suoi concerti normalmente. Paganini tiene il suo primo concerto al Teatro Italiano di Parigi il 25 marzo 1832 e ancora questa volta Paganini è spettacolare perché mette in scena se stesso. I giornali francesi parlano di questo. Paganini non è bello, è magro a causa della sfilide e probabilmente anche della sindrome di Marfan, che altera il sistema scheletrico, ha il viso, gli occhi incavati nelle orbite e a causa del mercurio assunto per curarsi ha perso precocemente i denti. Ma sul palco una corda del violino si rompe e poi ancora un'altra. Conosciamo bene Paganini facendo queste cose e il musicista è imperturbabile. Tra le opere concertanti di Paganini per violino e archi che il violinista suona a Parigi, meritano, secondo me, un posto particolare le variazioni su Incor più non mi sento. In questa composizione sentiamo una introduzione
il tema e ci sono variazioni brillanti da un punto di vista tecnico. Il tema dell'andante presenta una linea melodica tipica di tanti brani del compositore genovese e una musica che canta. Paganini si interessa molto al canto, era un assiduo frequentatore del teatro d'opera e suonava con cantanti durante le sue tournée. Quando scrive musica, Paganini ha ben presenti nella mente le opere degli autori che aveva studiato o ascoltato. E Paganini è l'angelo e il diavolo, con In cor più non mi sento, possiamo sentire molto bene il canto e la virtuosità con i pizzicati fatti con la mano sinistra. Allora, in cor più non mi sento. Grazie. Paganini è una figura misteriosa, affascinante, il suo virtuosismo è straordinario e anche le sue melodie sono di una bellezza unica. È un musicista moderno e precursore di tempi nuovi. Paganini morto nel 1840, lasciando inedita la maggior parte delle sue composizioni. Grazie. Ringrazio Laura Dotrisce del suo intervento, spero che la prossima occasione ci verrà a trovare direttamente per incontrarla di persona qui. È stata una, diciamo, bella introduzione su Paganini. Noi abbiamo detto Paganini è al centro della nostra conversazione, delle nostre conversazioni di oggi, come spunto anche per parlare di quello che c'è intorno a lui. Adesso cominciamo a guardare intorno a Paganini. E il primo, prego. No, vediamo poi verso magari la fine della mattinata. Grazie. Volevo a questo punto invitare qui la seconda relatrice, la professoressa Alessandra Gagliano Candela, che invece parlerà di un altro aspetto sempre legato al demoniaco, cioè il demoniaco nella pittura.
Professoressa e insegna storia dell'arte all'Accademia Statale di Belle Arti Ligustica, istituzione della quale è vice direttrice. Storica e critico d'arte, ha curato mostre su artisti del XX secolo, come Giovanni Governato il Cromatico, dal futurismo all'astrazione, Luigi Bassano, Dino Gambetti, Libero Verzetti, tre artisti in Liguria tra gli anni 20 e gli anni 60, Giuseppe Cominetti tra realtà e fiaba. Ha curato progetti e mostre di artisti contemporanei come quella di Silvia Celeste Calcagno al Museo di Villa Croce nel 2017, come Stagioni, la mostra Figure Umane a Palazzo Ducale sempre nel 2017, andando avanti come Tino Repetto, La ricerca dell'assoluto, una pubblicazione per la Sagep del 2021. Sono molte le sue pubblicazioni, penso anche al saggio Alberto Issel, Dalla pittura di paesaggio alle arti decorative, nel catalogo dedicato appunto ad Alberto Issel, edito da Schira nel 2006. Dal 2008 collabora con il Festival dell'Eccellenza al Femminile per la sezione arte, e dal 2007 al 2014 come freelance con Arskey. Dal 2014 al 2016 ha curato la rubrica d'arte sulla rivista Stagioni. Ci parlerà appunto del demoniaco nella pittura. Vediamo un po' branata io con i microfoni, Prego. quindi Vuoi tenerlo grazie, così? forse è meglio. Perfetto. Allora, per andare avanti con la destra? Ok, va bene, grazie. Buongiorno, mi fa molto piacere essere qui, anzi vi ringrazio perché trovo che la ricerca artistica sia molto intrecciata con le altre arti e personalmente amo anche molto la musica, pur non osando dire niente in questa platea di conoscitori. Se si affronta il tema della presenza del demoniaco nella pittura del XIX secolo, non si può prescindere dal pensare a quelle raffigurazioni, peraltro non sempre negative, che sono presenti nell'arte di quest'epoca, nella quale il lato oscuro assume connotazioni nuove. Qui cercheremo di delineare una sorta di iconografia di ciò che viene considerato demoniaco a partire da Paganini stesso, e estendendo un po' il campo, mi sono permessa di estendere un po' il campo cronologico arrivando alla fine dell'Ottocento, perché l'argomento del demoniaco è molto interessante, e anche intrecciando magari l'incisione alla pittura. È un filone questo al quale Paganini stesso contribuì grazie alla sua fisionomia che veniva identificata con il demonio, e forse è una delle maggiori testimonianze di questo filone, al quale naturalmente hanno contribuito le sue eccezionali capacità. È un fatto che a partire dalla fine del Settecento l'interesse per il demonio e le sue rappresentazioni si sia sviluppato in una chiave interpretativa nuova, nella quale viene sfumandosi la connotazione negativa in favore di una lettura più vicina ai tempi. Il demonio stesso sembra nell'Ottocento rinascere a nuova vita, divenendo anche la personificazione dell'inquietudine, simbolo di trasgressione e ribellione alle norme consolidate. Affascina gli artisti, sempre più attratti dal lato oscuro, e nel corso del secolo dai movimenti esoterici, dall'occulto. Si assiste quindi al graduale instaurarsi di uno sguardo e di un'atmosfera nei quali si afferma l'attrazione per ciò che si rivela oscuro. Sembra un paradosso, ma è proprio nell'epoca dei lumi che si comincia a presentare questa attenzione e attrazione per il fantastico, il sogno e l'incubo, l'irrazionale e il proibito. La letteratura e le credenze popolari offrono una fonte importante in questa direzione. Questo côté noir dell'arte è stato una decina di anni fa posto in evidenza dalla mostra L'Ange du Bizarre, le romantisme noir de Goya a Max Ernst, svoltasi al Musée d'Orsay tra marzo e giugno 2013. In quella sede veniva delineata una linea nella quale emergeva questo diverso lato dell'arte in una prospettiva prolungata che arrivava fino al XX secolo. La mostra fu però anche l'occasione di testimoniare come esso si esplicitasse in raffigurazioni diverse, nel quale il demoniaco poteva prendere forma nelle grandi figure di Mefistofele, Fausto, Medusa, Dracula, ma anche in animali o parti di essi che evocano situazioni di inquietudine o di orrore.
visioni fantasmatiche e creature composite. In questo repertorio, nel quale la visione e l'incubo a volte convivono, si rivela lo sguardo nuovo con il quale il demonio e le sue rappresentazioni si affermano nell'arte dell'Ottocento. Più di recente questo filone del romanticismo è stato richiamato a proposito di Heinrich Füssli nella mostra a lui dedicata Heinrich Füssli entre rêve et fantastique al Musée Jacquemart-André di Parigi 2022-2023. Il celebre L'incubo, vediamo se sono brava adesso, eccolo, eseguito sul finire del XVIII secolo, ben introduce questa atmosfera. La donna che sogna in realtà vedendo anche un demone che è addirittura seduto su di lei. Sulla stessa linea sembra porsi l'esposizione Blake e la sua epoca, Viaggi nel tempo del sogno, attualmente in corso a Venaria Reale, che purtroppo non ho ancora visto. È stata inaugurata alla fine di ottobre e c'è una sezione dedicata tra l'altro a Satana e gli inferi. Se cominciamo da Goya, nella sua produzione dipinta ed incisa si rivela un duplice approccio al demoniaco. Egli affronta il tema del demonio e delle credenze popolari nel ciclo dei dipinti commissionati dal duca di Osuna. Abbiamo davanti a noi il Sabba delle streghe o Grande Caprone sul finire del XVIII secolo e lo riprende oltre un ventennio più tardi nei dipinti visionari della Quinta del Sordo. Questo dipinto che stiamo vedendo è un'opera che appartiene al ciclo delle stregonerie, terminata nel 1798, destinata ad una sala della residenza del duca di Osuna, e mostra un demonio dagli occhi gialli che è seduto, no? Come se fosse in realtà un uomo, occupa la parte centrale del quadro in una posizione di attesa, mentre le donne dai tratti raggrinziti gli offrono i bambini. Una addirittura è quella sulla sinistra, non so se abbiamo un puntatore. Però una addirittura qui, ecco, grazie, ha una fila di bambini infilzati a un bastone che poggia su una spalla. La scena avviene in un paesaggio illuminato dalla luna e delle stelle e sembra offrire una visione lucida di un episodio legato alle credenze popolari. Un altro dipinto che appartiene allo stesso ciclo, ecco, La lampada del diavolo, presenta una particolare, in realtà è la rappresentazione di un popolare dramma di Antonio de Zamora, L'esorcizzato per forza, che racconta di un sacerdote credulone e codardo a quale gli amici avevano fatto credere che avrebbe continuato a vivere fino a quando la lampada avesse continuato ad essere accesa. E qui infatti, se lo vedete sulla sinistra, c'è il diavolo rappresentato come un caprone nuovamente, che alimenta direttamente la lampada. Se guardiamo la terza opera di Goya, cioè il Sabba delle streghe della Quinta del Sordo, la situazione qui è più complessa, perché il diavolo è nuovamente un caprone, è oscuro e inquietante in controluce, indossa un abito e parla ad una folla dai tratti quasi caricaturali che esprimono paura. Una unica figura femminile riconoscibile sull'estrema destra è seduta tranquilla, forse una futura adepta o la giovane compagna del pittore Leocadia Zorriglia. È una scena veramente inquietante nella quale Goya dà vita anche ad una situazione di incubo visionaria. In tutti questi casi vengono presentate le conseguenze di una situazione nella quale la credulità ha la meglio sulla ragione, ma nel terzo dipinto sembra che Goya, come dicevo, dia corpo ad una visione nella quale abitano i propri demoni, gli stessi che diedero vita a molte rappresentazioni della Quinta del Sordo, come questo Saturno che divora un figlio.
dove lo sguardo stralunato del Dio con le fauci aperte si presta a questa interpretazione fantasmatica. Se in Goya lo sguardo è attento alla parte non visibile del mondo, agli abissi oscuri nei quali abitano superstizioni e inquietudine, con una presentazione a volte ambigua nella quale il demonio mantiene la sua iconografia di caprone, altri artisti sviluppano il demoniaco in più direzioni, dando vita anche a nuove interpretazioni. Dal 1808 viene pubblicato un testo capitale della cultura dell'Ottocento, che è il Faust di Goethe, della cultura in generale, nel quale il diavolo, Mefistofele, assume una posizione diversa, divenendo quella forza che genera l'emergere del positivo dalle tenebre, come dire che la strada verso il cielo passa attraverso l'inferno. In questa visione l'angelo ribelle, colui che provoca l'uomo e lo spinge al raggiungimento della sua libertà, assume un nuovo valore, divenendo gradualmente il Prometeo moderno, il liberatore. All'incrocio di queste vicende si pone Eugène Delacroix, che ama il Faust di Goethe tanto da avere dipinto un quadro con Mefistofele che appare a Faust. Il dipinto è di piccole dimensioni. Oggi è conservato alla Wallace Collection di Londra. Fu esposto al Salon del 1827. Il demonio si riconosce per la fisionomia appuntita, è abbigliato con una certa eleganza come uno studioso in viaggio, presenta notevoli analogie con l'incisione di analogo soggetto che fa parte delle litografie che illustrano l'edizione francese del Faust pubblicata dall'editore Mott nel 1828. Sono 17 litografie nelle quali l'artista dà corpo alle sue visioni, apprezzate dallo stesso Goethe, meno dai contemporanei. Delacroix non sempre ebbe fortuna in vita, e nelle quali la rappresentazione del demonio, sono brava, propone una curiosa combinazione di tratti mefistofelici, volto appuntito con barba, piedi e mani ungulati e proporzione corporea accademica. In realtà il corpo di Mefistofele, qui siamo con Mefistofele nei cieli, è un corpo accademicamente perfetto. Nuovamente in Mefistofele che appare a Faust, che è molto vicina alla rappresentazione. Questa è ho scaricato un'immagine sempre per il problema della riproduzione che appartiene al Metropolitan. Solo i tratti somatici rivelano la sua figura, è molto vicino come tipo di rappresentazione al quadro di piccole dimensioni che abbiamo visto. È comunque l'atmosfera cupa, evocata grazie ad un tratteggio serrato in alcuni punti, a fornire l'idea stessa della presenza del demonio. E qui poi incrociamo un campo nel quale, che non è proprio il mio specifico, ma la tentazione è stata troppo grande per non occuparsene, cioè le fonti letterarie che nell'Ottocento hanno dato vita anche alle rappresentazioni demoniache. Quindi la fortuna incontrata dalla Divina Commedia e dal Paradiso perduto in epoca romantica li rendono una sorta di palestra per questa nuova rappresentazione del demonio, ammantato di grandezza romantica e personificazione del nuovo rapporto che l'uomo e l'artista assumono nei confronti della società contemporanea. È intorno a queste opere letterarie che si sviluppa anche una raffigurazione diversa di colui che fino a quel momento era stato la personificazione del male, nata da quella che Mario Prats, nel fondamentale testo La carne, la morte e il diavolo nella letteratura romantica, definì la metamorfosi di Satana, che muta da figura negativa ad eroe positivo, espressione di una rivolta alla creazione. Per William Blake, come aveva già affermato nel Matrimonio del cielo e dell'inferno, pubblicato negli anni 90 del Settecento, male e bene hanno entrambi la loro ragione d'essere, la loro necessità. E Milton era più a suo agio, sembra, a parlare di demoni e dell'inferno che a parlare di Dio e degli angeli.
Di qui il mutare dell'iconografia di Satana, per certi versi anticipata e quasi annunciata dalle raffigurazioni di Delacroix. Se vogliamo proprio parlare di arte, in Delacroix c'è una combinazione dei tratti ferini, dei piedi e delle mani ungulate, con un corpo invece che ha una bellezza strutturale, artistica, accademica. In Satana, che guarda le effusioni di Adamo ed Eva, noi vediamo che si è sviluppata questa attenzione alla bellezza. Satana assiste alle fusioni dei nostri progenitori, ma è un'illustrazione del Paradiso perduto di Milton, ma la bellezza di questi progenitori, che è una bellezza di matrice michelangiolesca, lo possiamo vedere perfettamente nel corpo dell'uomo, soprattutto sembra riflessa nella sua. È rappresentato come un angelo caduto e solo la presenza del serpente ci ricorda il ruolo negativo che riveste nelle vicende. La stessa raffigurazione compare in un dipinto, vediamo, Satana scatena gli angeli ribelli, eseguito sempre nel 1808, ma le raffigurazioni sono molte delle opere di Milton. Qui è uno studio ispirato a Milton, nel quale nuovamente Satana è presentato nella sua bellezza, con il corpo imperniato sui canoni antichi, ma è una scena davvero demoniaca per la presenza di questa situazione infernale con la quale in realtà contrasta la bellezza del corpo di Satana. Questa iconografia sembra impersonare una diversa valutazione del diavolo, del quale si rileva la connotazione di inquietudine che lo rappresenta come l'angelo ribelle nella sua bellezza, ed è una linea sulla quale si pone, eccoci, lo splendido angelo caduto di Cabanel. Siamo nel 1847. Da sempre quest'angelo caduto è interpretato come Lucifero. Quest'opera venne rifiutata dal Salon perché il Salon era estremamente conservatore in quell'epoca e ancora per 2 buoni decenni, tanto da dar vita poi un ventennio dopo al Salon des Refusés, quando Luigi Filippo dovette per forza esporre le opere rifiutate, perché c'era stata una sollevazione degli artisti non esposti nel 1863. L'angelo nasconde il volto e piange dopo essere stato cacciato dal quel paradiso dove ancora si vedono gli altri angeli che volano nel cielo. Il suo corpo contratto testimonia la caduta, le ali poggiano dietro di lui, i suoi occhi gelidi meditano la vendetta, ma piange, e questo Lucifero sembra anche la personificazione della fragilità umana. Facciamo un piccolo passaggio nell'epoca successiva. A Gustave Doré si devono alcune tra le più interessanti raffigurazioni del demonio. Satana compare nel 34° canto dell'inferno nel ghiaccio, è una figura eroica, dalle grandi ali e dalla testa con le corna che pare riecheggiare le figure dei satiri antichi, è una figura titanica di ispirazione classica. La Divina Commedia, illustrata da Doré, fu pubblicata tra il 1861 e il 1868. Nelle illustrazioni per il Paradiso perduto, il demonio compare in più occasioni. La sua rappresentazione assomiglia a un guerriero caduto, rivestito di una corazza antica, ed è nuovamente una figura eroica, lo vedete, ha le ali di pipistrello ma il corpo di un eroe. E qui anche nel Folle viaggio della notte. Il tema dell'angelo caduto diviene dominante nelle rappresentazioni anche scultoree, dai Guiz a Belver. In queste opere emerge spesso il demonio nella sua bellezza, che conserva anche dopo la caduta, una bellezza ispirata ai modelli passati, accademici, dalla scultura antica a Michelangelo, una bellezza ambigua, terribile, in qualche modo sublime, che rivela la diversa angolazione dalla quale viene considerato il demonio. Si verifica quel satanismo cosmico del quale parla Mario Prats, che dà luogo sul finire del secolo al Lucifero di Franz von Stuck.
figura eroica dagli occhi inquietanti che viene rappresentato in un momento di meditazione. Ovviamente poi, ma questa non è la sede e l'intervento sarebbe diventato troppo lungo, ci sono altre modalità di rappresentazione del demoniaco, paesaggi oscuri, ali di pipistrello e altri elementi iconografici. Grazie. Farmi rivedere l'angelo caduto di Cabanel, perché volevo vederlo da vicino, se era possibile. Non sono bravissima con queste cose. Eccolo. Quindi hai i capelli rossi, sì. Sì. Grazie. Allora, io ringrazio moltissimo la professoressa Alessandra Gagliano Candela per la sua esposizione estremamente interessante. Apriamo una brevissima parentesi. C'era una signora che voleva prima fare una domanda. Chiedo intanto se c'è qualcuno che vuole fare anche una domanda alla professoressa, così diciamo chiudiamo questo primo pacchetto e passiamo alle altre due relazioni della mattina. No, allora chiedevo a lei. Mi era venuto in mente quando parlava Rodotrisce di Paganini, che faceva le corde del suo violino con le entraille delle sue amanti, che proprio in quegli anni, nel 1832, era uscita la raccolta dei Contes-Bruns, dove il narratore, l'autore più importante era Balzac, ma esce un racconto molto carino di Charles Rabou, Tobias Garnerius, in cui addirittura il violinista, per riuscire a trarre i migliori suoni dal proprio violino, fa un marchingegno molto complicato per fare in modo che l'ultimo sospiro della madre morente, quindi la sua anima, possa essere incapsulato nel violino. E a questo punto, nel momento in cui poi il violino viene suonato, suona con il dolore di un'anima morente, facendo veramente torcere tutti dallo spasimo della morte. E quindi senz'altro siamo in un momento in cui Paganini esercita la sua influenza anche sui racconti fantastici. Grazie. Grazie. È carino, la raccolta è la raccolta dei Contes-Bruns, esce senza nome d'autore. Gli autori sono tanti, comincia il primo racconto, mi pare che sia di Balzac, e poi ci sono diversi racconti fantastici, tra cui quello di Charles Rabou. Charles Rabou ha scritto degli altri testi e ha scritto anche questo, quindi mi è venuto in mente. Sì. Grazie. E anche per quanto riguarda il diavolo nella letteratura francese del primo Ottocento è molto romantico, piange, cade dal cielo, è sofferente, sì certo. Quindi. Grazie per la sua annotazione, molto, molto interessante. Bene. Prego. Volevo chiedere se il Fausto di Goethe, quindi 1808, prima parte, ha suscitato non solo delle illustrazioni, ma anche dei quadri, insomma. Però ce ne sono, insomma. Certo. È probabile. La ringrazio. Grazie. Allora, vorrei invitare la professoressa Elena Agazzi a raggiungermi qui al tavolo. La professoressa è ordinaria di letteratura tedesca presso l'Università di Bergamo, è stata membro del comitato direttivo del Centro Italo-Tedesco Villa Vigoni ed è Humboldt Fellow della Alexander von Humboldt Stiftung dal 1996, chiedo scusa per la mia pronuncia. Rappresenta l'Italia nell'Associazione Internazionale di Germanistica ed è stata presidente dell'Associazione Italiana di Germanistica dal 2016 al 2019.
Inoltre è membro effettivo dell'Istituto Lombardo, Accademia di Scienze e Lettere di Milano. I suoi principali ambiti di ricerca riguardano l'illuminismo europeo, la letteratura tedesca di epoca classico-romantica e autori e correnti della letteratura tedesca tra XX e XXI secolo. Tra le sue pubblicazioni le monografie Rito e gestualità nella Germania del Settecento, la grammatica del silenzio di Sebald, poi saggi di Herder dal primo periodo, Milano 2023. Questa è una delle ultime pubblicazioni. Ha pubblicato quest'anno con Guglielmo Gabbiadini il volume Storia della letteratura tedesca dal tardo illuminismo all'età delle avanguardie e Inaudi 2024 appunto. La professoressa ci parlerà del Kreisleriana di Hoffmann. Prego. Grazie, perfetto. Perfetto. Allora, ringrazio moltissimo il professor Iovino per questo invito e anche il pubblico per ascoltarmi. E diciamo che è la prima occasione in cui io mi trovo in mezzo a musicologi in senso stretto, comunque studiosi di ambito musicale o appassionati di musica, perché di solito il marito non dovrebbe mai intervenire in un convegno. Vabbè, allora, questo spero che non venga registrato. Allora, la Kreisleriana, ecco, diciamo che Eta Hoffmann, che io adesso come autore dal punto di vista biografico do per scontato, perché vabbè, data di nascita 1766, data di morte 1822, ma multitalento come Kapellmeister, quindi diciamo direttore di cappella, ma anche giurista, disegnatore e grandissimo letterato. Amato quindi a livello diciamo in senso generale per tutte le sue qualità da vari appassionati, ha scritto molti testi e alcuni di questi addirittura sono diventati delle collezioni di testi, come appunto la Kreisleriana, che in realtà la maggior parte del pubblico italiano conosce grazie all'edizione del 1984 curata da Claudio Magris, ma che ha goduto solo di una antica edizione nella sua vera presenza nella raccolta del 1814-15 pezzi di fantasia alla maniera di Caillot, fogli di diario di un entusiasta viaggiatore. Qui vedete già nel titolo di questa raccolta, che includeva appunto i testi su Kreisler, due serie di testi che sono aforismi, riflessioni e divagazioni sul tema musicale intorno al personaggio di Kreisler. Vedete già dal titolo di questa raccolta che Hoffmann si apriva a ventaglio sull'elemento appunto della fantasia, sul disegno di Caillot, quindi era già incluso anche l'elemento figurale, e poi l'entusiasta viaggiatore, che spesso compare nei suoi racconti, come ad esempio i notturni, che poi escono successivamente a questa raccolta. I notturni forse si sarebbero prestati meglio al discorso sul demoniaco, perché se noi diciamo teniamo conto di quello che è già stato detto, possiamo parlare di un Beethoven appunto come dire rappresentante del demoniaco romantico, rispetto a un Mozart o uno Haydn che viene citato dalla Kreisleriana, che vengono considerati ancora autori, come dire, di transito verso il romanticismo, mentre invece nei notturni l'elemento demoniaco impazza in tutti i sensi. Io però ho voluto fare una cosa diversa, ho cercato di fare anche un po' di ricerca, non solo una relazione, come dire, didascalica o rappresentativa di ciò che è stato già detto nel repertorio degli studi sulla Kreisleriana, e quindi un salto all'indietro sui suoi ispiratori.
e quindi vorrei parlarvi brevemente dell'ispirazione che Hoffmann trae per questa Chrysleriana, sempre in relazione all'elemento anche demoniaco, da Wackenroder, che è un autore che ho anche studiato a fondo e curato nella sua edizione delle opere complete. Poi anche Karl Grosse, che è un autore che non compare mai in queste ricognizioni, Jean Paul, notissimo umorista del periodo a cavallo tra il 7 e l'800, e Heinrich von Kleist come ultimo anello di questa catena. Io cercherò di essere sintetica il più possibile. Naturalmente questa relazione abbraccia molti autori del romanticismo, quindi e del periodo classico romantico, per essere più precisi. Allora, come viene definito Chrysler in questa collezione della Chrysleriana? Questi racconti in 2 serie di 6. Racconti che non sono racconti, ma sono appunto presentati come dire, la definizione umorale di un maestro di musica che però è caratterizzato da uno spirito molto inquieto, molto discontinuo nelle sue passioni, ma anche molto insofferente della vita di società. Il suo umore è carente di flegma ed evidentemente troppo sanguigno, che lo rende incline a distruggere le proprie composizioni dopo che esse sono state create, in preda alla più viva agitazione, sono al centro di questa rassegna. Vera anima musicale, tormentata dal timore di essere indegna rispetto alla propria missione di compositore e di esecutore, non di rado Chrysler si sente lambire dalle fiamme dell'inferno. Questa citazione la vorrei fare, però prima vi faccio vedere un paio di diapositive. Questo è Hoffmann che si ritrae da sé, come dicevo, disegnatore. Vedete che in realtà questo no, diciamo che questo è un ritratto di un suo di un disegnatore che lo riproduce con le date di nascita e di morte, però segue lo stile di Hoffmann, che noi vediamo poi più avanti nella definizione dei personaggi di Caillaux. Questa è una breve sintesi per farvi vedere come nascono le prime idee intorno alla Chrysleriana. Questo lunghissimo titolo che voi trovate al centro del primo blocco, Lebensansichten des Kater Moor nebst fragmentarischer Biografie des Kapellmeisters Johannes Kleiser in zufälligen Makulaturblättern, opinioni e vita del gatto Moor, comprensive della biografia frammentaria del maestro di cappella Johannes Kleiser in forma di casuali scartafacci, è la continuazione della Chrysleriana nella forma dei fogli sparsi della biografia di Chrysler raccolti da un gatto dispettoso che però ha il merito di diventare il curatore della biografia di Chrysler, che prosegue appunto in questa nuova opera del 19 e del 21. Poi si dice che ci sia stato un testo intermedio che abbia appunto creato il ponte tra i 2 momenti. In ogni caso interessante che questo Chrysler compare e scompare. Questo è uno dei miei punti di riferimento. Allora, successivamente ho ancora diciamo sottolineato un paio di elementi che poi lascerò per la pubblicazione. Non è così. Ecco, e questo è una rappresentazione dei balli di Sfessiana di Caillaux, a cui poi, come vedrete, anche Hoffmann si riferisce per i suoi disegni. Ecco, adesso si è chiarito che si tratta di rappresentazioni che in realtà non hanno a che fare con la commedia dell'arte, ma con i ritmi moreschi napoletani, quindi è stata ribaltata l'idea che questi balli siano ispirati direttamente dalla commedia dell'arte. Ecco, qui abbiamo invece un'altra didascalia che poi vi farò vedere dopo. In ogni caso, arriviamo al punto. Quali sono le caratteristiche della scrittura hoffmanniana? Intanto Hoffmann prende da Jean Paul, non è una sua creazione originale, l'idea del doppio e del rovesciamento. Il doppelganger, il sosia, in realtà non è un'invenzione di Hoffmann, ed è per questo che ho voluto ricostruire alcuni antefatti, perché poi molti altri autori anche contemporanei si ispireranno a Hoffmann. Quando compare un doppio quasi sempre si pensa a Hoffmann, però in realtà è Jean Paul che crea quest'idea.
Perché quest'idea è importante? È importante perché si sposa con quella dell'umorismo e della satira, nonché del ridicolo, che sono elementi molto importanti anche per la Kreisleriana. Quindi noi possiamo dire che già il demoniaco ha nella sua ragion d'essere una esperienza di, come dire, di scherno, di provocazione, di dileggio, di dissacrazione che ben vengono tematizzate dagli scritti teorici di Jean Paul nella sua raccolta propedeutica per un'estetica, che è dell'inizio dell'Ottocento, e poi vengono applicati da Hoffmann nella sua Kreisleriana, come vedremo brevemente. Certo è che in un'epoca dominata dall'idealismo fichtiano lì è un concetto molto labile, perché necessita di un altro da sé per definirsi a fatica e ricomporsi in un'identità in modo certo e rassicurante. Quindi dubbia è fin dall'inizio la natura di Kreisler. Molti affermavano, e questi però sono i punti di vista degli altri, di aver notato in lui segni di pazzia. Infatti era stato visto con 2 cappelli, uno sopra l'altro, e con 2 rastri infilati come pugnali in una cintola rossa, uscire saltellando e cantando allegramente dalla porta della città. I suoi amici più intimi invece sostenevano di non aver riscontrato in lui nulla di anormale, poiché accessi violenti prodotti da qualche intimo cruccio gli erano sempre stati propri. Quando tutte le ricerche riuscirono vane, mentre gli amici pensavano a quel che dovevano fare delle sue cose musicali e dei suoi scritti, comparve la signorina De B e dichiarò che a lei sola aspettava di custodire questa eredità del suo caro maestro ed amico, che ella non riteneva affatto perduto. In tedesco la parola perduto, il participio passato è verloren, ma è dubbia la interpretazione, perché verloren vuol dire scomparso, ma anche dannato. E questa è una cosa che ho rilevato leggendo di nuovo la Kreisleriana. All'origine della Kreisleriana che cosa c'è? Intanto il tema del sublime è importantissimo per la fine del Settecento, per il tardo illuminismo. Un certo Karl Grosse, nato il 5 giugno del 1768 a Magdeburgo e morto nel 1847 a Copenaghen, ha una vera e propria biografia cagliostresca che pochi conoscono, perché il romanzo è estremamente complesso ma importantissimo sia per Wackenroder e Tieck sia per tutti gli autori romantici che seguiranno, che si chiama appunto Der Genius, il genio, dalle carte del marchese di C con l'asterisco da parte di G con 2 asterischi. Quindi praticamente è la storia del genio dalle carte del marchese C scritto dal signor G. Ecco, vedete che questa struttura si ripete poi anche in Eta Hoffmann, che ama questi diminutivi che sono applicati prima di lui anche cioè diciamo queste iniziali con asterisco che devono alludere o a persone, a luoghi senza parlarne, però che ispirano fantasticamente l'immaginario del lettore. Persino un'opera, ecco no, allora che storia ha questo signore? Questo devo dirlo. Costui, nato da famiglia borghese, intraprese un viaggio in Svizzera, in Italia tra il 1788 e il 1789. Ritornò nel 1790 a Göttingen dichiarando di essere rimasto vedovo di un'aristocratica italiana. Assunse così il nome di conte di Vargas e di marchese Grosse, sfoggiando con orgoglio in pubblico una croce dei cavalieri dell'Ordine di Malta. Questa truffa tuttavia non ingannò la comunità accademica, che allontanò l'intraprendente studente. Grosse si riprese ben presto dallo smacco sociale, pubblicando il primo volume del Genio, che alludeva anche in modo chiaro e irriverente al milieu universitario. Non furono risparmiati dalle frecciate satiriche dell'autore neppure i più celebri studiosi che al tempo erano già attivi a Göttingen. Tra questi Lichtenberg, Michaelis, che era un orientalista, Schlözer, Heine, che era un filologo antico, Blumenbach, noto medico, e Meiners.
Grosse fece poi ammenda della propria improntitudine nel 1795, quando scrisse la prefazione al secondo volume di Dea Genius, senza però pentirsi veramente. Davvero demoniaca fu la sua ansia di sposare proteiformi metamorfosi identitarie, mentre transitava dalla Spagna a Marsiglia e poi dalla Corsica per recarsi a Livorno. Dopo ulteriori peregrinazioni da un luogo all'altro, sempre sotto mentite spoglie, scelse la Danimarca come ultimo approdo, dove si spacciò come conte di Vargas e barone Bedemar. Le vicende contenute nel Genius furono recepite in Inghilterra e la traduzione dell'opera confluì significativamente in una raccolta di racconti pubblicata nel 1796 sotto il titolo Horrid Mysteries. Ecco, questo è una curiosità, perché uno si chiede, vabbè, ma quanto ha a che fare? Ecco, questo invece è stato un po' come dire, la suggestione gotica, che è arrivata però fino a Hoffmann anche attraverso Jean Paul, e naturalmente questa storia di Grosse come biografia quasi quasi prevaleva sul suo romanzo Der Genius, perché non si sapeva se la biografia fosse più avventurosa di quanto non fosse lo scritto stesso. Chrysler, come già Grosse, fa dello sparire e del ricomparire all'improvviso un vero e proprio mestiere, alcune volte voluto, altre volte determinato dal disordine con cui sono state trattate successivamente le sue carte da un certo gatto impertinente di nome Moore. Bene, allora arriviamo però ad altri autori che ispirano la Chrysleriana. La Chrysleriana indubbiamente discende anche da, come vi dicevo, da Jean Paul, che è stato maestro di Hoffmann. Interessante che è stato chiesto a Jean Paul di introdurre la raccolta sulle fantasie alla maniera di Caillot, dove però il maestro Jean Paul considerava Hoffmann, e lo lascia trapelare dalla sua introduzione, un plagiatore della sua stessa opera. Quindi la storia dei plagi è anche un interessante elemento di questo romanticismo, no? Dove spudoratamente o meno spudoratamente si copia o si trasforma quello che hanno fatto i predecessori. Infatti a un certo punto nell'introduzione Jean Paul dice, quanti minuti? Sto correndo. Jean Paul scrive quanto segue in modo evidentemente riduttivo, spacciando la propria introduzione come già una recensione all'opera di Hoffmann, quindi togliendogli il piacere di avere un riscontro di pubblico e quindi sostanzialmente rubandogli la scena. Ciò che rende il vero virtuoso come il maestro di cappella Chrysler, queste sono parole di Jean Paul in questo caso, così feroce nei confronti di questi chiacchiericci da salotto, non è forse tanto l'insulto all'arte quanto l'insulto all'artista stesso, che viene impiegato come direttore musicale nelle residenze nobiliari per comandare gli studiosi di musica. Non si potrebbe, pensa il maestro di musica che è stato degradato a maestro di piacere a voce abbastanza alta e forse lo scrive, adulare molte persone alte e belle senza alcun costo per le mie orecchie. Così sintetizza Jean Paul la Chrysleriana, ovviamente riducendo molto lo spessore del lavoro di Hoffmann. Dopo essersi dedicato a una breve analisi del dialogo sull'arte contenuta nelle nuove avventure del cane Braganza, vedete che Hoffmann ama molto dare vita a cani e gatti parlanti, contenuto nei Fantasiestücke, quindi quelli che raccolgono anche la Chrysleriana, Jean Paul lancia il guanto della sfida artistica in direzione di Hoffmann, indicandolo come l'autore dell'opera che, pur celandosi nell'anonimato, gode della doppia, perché aveva pubblicato in forma anonima, della doppia ispirazione di Euterpe, musa della musica, di Calliope, musa della poesia. In realtà Hoffmann pare aver imparato a puntino quali sono i principi cardine dell'umorismo leggendo l'estetica propedeutica di Jean Paul del 1804, che, citando chi in una formula lo ha ben riassunto, è un sentimento nichilistico per eccellenza, legato strettamente all'esagerazione iperbolica, paradossale e potenzialmente infinita di una realtà. Chi lega i capitoli dal sesto all'ottavo di questa opera teorica di Jean Paul, la propedeutica per un'estetica, che trattano principalmente del ridicolo e della poesia umoristica, dell'umorismo epico, drammatico e lirico, coglie subito l'attacco manifesto ai fratelli Schlegel
e poi a Kant, che non è mai molto amato, come sapete, dai Früh Romantiker e poi dai Romantiker. Jean Paul spiega molto bene che non si può teorizzare mai su un'emozione se non la si interroga sul suo opposto. Definisce questo opposto Gegenschein, ovvero bagliore riflesso. L'infinitamente piccolo che si contrappone al sublime, ovvero all'infinitamente grande e al ridicolo. Ma la cosa interessante è che lui, per mettere in ombra Hoffmann, pur prefacendo la sua opera, cosa fa? Cita una propria opera che deve ancora uscire in pubblicazione, in forma di pubblicazione, e che ha un'ispirazione musicale. Adesso vi leggo il testo di questa che conclude l'introduzione. Il ridicolo rimane quindi eternamente, nella scia della finitezza spirituale. Quando il flautista Quod Deus Vult, personaggio inventato da Jean Paul, nell'ancora inedito 29esimo volume dei Flegeriare, che vuol dire in italiano anni acerbi, si lamenta, ma probabilmente più per scherzo, di aver spesso dei momenti tristi in cui immagina fin troppo bene di diventare beato e di dover quindi vivere per l'eternità come un uomo perfetto tra tutti gli uomini perfetti, dovendo rinunciare a tutto ciò che qui sulla terra si definisce scherzo o divertimento, si spaventa senza motivo, perché la finitudine che contempla e quella contemplata rimangono come una delle tipiche illusioni di un comico scambio dei posti, solo di un altro tipo, a un livello più alto, e c'è senz'altro un angelo di cui ridere se l'altro è un arcangelo. Bene, ovviamente l'arcangelo è lui e Hoffmann. Vabbè, sospendo questa riflessione su Jean Paul per citarvi un altro predecessore della Chrysleriana, che è sicuramente Kleist, che ha scritto un racconto molto bello che si chiama La Santa Cecilia o della violenza della musica, una leggenda. Scritto nel 1810, dapprima pubblicato in una raccolta in una rivista curata dallo stesso Kleist che si chiamava Berliner Abendblätter. È paradigmatico per l'uso hoffmanniano di un'ecfrasi pittorica intrecciata a un argomento musicale che potenzia l'effetto sublime dell'evento narrato. Poi abbiamo ancora, ecco, vi dicevo, interferisce ancora con Kleist, prima di Kleist, la meravigliosa favola orientale di un santo nudo di Wackenroder, dove è interessante invece che scusate un po' d'acqua perché... Allora, dicevo che tra Kleist, prima di Kleist ancora, prima di arrivare a Kleist, un breve sguardo va dato alla meravigliosa favola orientale di un santo nudo, dove l'elemento, diciamo, che crea il disturbo per poi dare alla musica il giusto rilievo, perché alla fine questo santo nudo, che è una immagine, diciamo, della tradizione che gira la ruota del tempo in una caverna e che reagisce, come dire, con fastidio a tutto ciò che accade nel mondo esterno, è il canto di due giovani innamorati che, accompagnati dal suono di uno strumento musicale, lo liberano da questo incantesimo e lo fanno librare in aria. Quindi questo è sicuramente un elemento che possiamo riconoscere, o almeno la germanistica riconosce senz'altro, come predecessore. Allora, in effetti Hoffmann di tutto questo ha fatto grande, come dire, tesoro, ma con la Santa Cecilia ha fatto di più. La Santa Cecilia, la potenza della musica, ci proietta nel XVI secolo, quando nei Paesi Bassi si era scatenata la furia degli iconoclasti. Qui sintetizzare il racconto non è semplicissimo, però che cosa succede? Succede che siamo nel giorno del Corpus Domini
e tutte le figure, diciamo, dei religiosi si raccolgono in chiesa. E a questo punto ci dovrebbe essere un canto, come dire, guidato da una suora particolarmente evocata alla musica, suora Antonia, che però quel giorno è febbricitante a letto e non può partecipare in prima persona. Quindi è l'unica che potrebbe guidare il Gloria in Excelsis, e nonostante però la malattia che la trattiene a letto febbricitante, compare improvvisamente all'ultimo minuto e guida questo canto. Ma perché? Perché nel frattempo 4 fratelli che volevano, 4 iconoclasti che si erano votati al luteranesimo, volevano disturbare con un manipolo di 300 scagnozzi la festa religiosa, e volevano anche uccidere, se non appunto punire fisicamente i cattolici. Nel Sanctus di Hoffmann io vedo un predecessore, diciamo, di alcune idee che troviamo poi nella Kreisleriana, un racconto del 1816 che è incluso nella pubblicazione dei Nachtstücke. Vorrei ricordarvi che nella Kreisleriana Hoffmann dedica diciamo una larga parte del suo discorso a una comparazione tra Beethoven, Haydn e Mozart, come vi avevo già detto, ma non opta per il Settecento o per l'Ottocento, anche perché possiamo vedere bene dai suoi racconti nella letteratura che lui ha sempre uno sguardo di interesse per il Settecento, e anzi evoca come dei fantasmi del passato i grandi personaggi del Settecento, come Gluck, ad esempio. Il primo racconto che Hoffmann scrive Ritter Gluck, che appunto si ripropone, non si sa bene se è un fantasma della mente di Hoffmann o se è pure, come dire, una sorta di allucinazione. Comunque Ritter Gluck apre tutta la serie di questa teoria, diciamo, di ispirazione musicale che noi abbiamo nella Kreisleriana. Ecco, quello che mi piaceva farvi vedere, però in conclusione, non so quanto, abbiamo già superato il tempo, allora vi faccio vedere il gatto Moore che orgogliosamente ha raccolto le carte di Chrysler. Ovviamente Makulaturblätter vuol dire carte scompaginate, ovvero scartafacci, non le ha organizzate ordinatamente. Essendo un gatto, quello che gli importa è soprattutto prevalere come intellettuale e mostrare che lui è in grado di fare da curatore di un'opera, che ovviamente fa passare in secondo piano la figura del genio musicale. E qui infine ancora queste illustrazioni. Questo è uno dei passi della Kreisleriana che dà un'idea di come Caillot si sia trasferito direttamente nel testo, perché c'è un movimento incredibile, ma vedete anche nel movimento che disegna Hoffmann quanto questo, come dire, questo grottesco si sia trasferito nella sua figura. In fondo vediamo una figura che sembra un po' diabolica in questo gruppo di musicanti, e in effetti il demoniaco è nel corpo di Chrysler, ma è anche nella musica che viene eseguita intorno a lui. L'estasi di Santa Cecilia è il punto di connessione che poi si vedrà nel testo pubblicato tra vari personaggi della Früh Romantik. Infine Giulia, come ho potuto constatare studiando per questo intervento, compare appunto nell'ultima parte di Santa Cecilia, nel flashback di Santa Cecilia, ma ricompare nel gatto Moore di Hoffmann, quindi ci sono anche dei doppelganger in questo senso. Infine vedete che la tradizione continua, perché ho scoperto questo bel manifesto dove evidentemente qualcuno ispirato dal gatto Moore ha pensato bene di organizzare un concerto. Scusate, ho dovuto correre un po', ci sono tante cose da dire, ma il testo è già pronto per essere. Ringrazio moltissimo la professoressa Gazzi per la sua relazione e naturalmente leggeremo con grande interesse poi la relazione completa negli atti appena riusciremo naturalmente a pubblicarli. Arriviamo all'ultima relazione di questa mattina, poi avremo lo stacco per riprendere poi
nel primissimo pomeriggio. Chiamo Alessandro Peroni, che è stato nostro ospite già nell'ultima giornata di studi a gennaio scorso. Alessandro Peroni è laureato summa cum laude in filosofia presso l'Università degli Studi di Pavia. Il suo principale ambito di ricerca è la filosofia della musica attraverso lo studio dei suoi aspetti storici, sociologici e musicologici. I suoi interessi, tuttavia, si rivolgono anche ad altri argomenti inerenti alla filosofia e alla sua storia. È curatore della collana editoriale Leggere i classici della filosofia, è membro del comitato scientifico redazionale della rivista Special Linguaggi, ha studiato contrabbasso presso il Civico Istituto Musicale Vittadini di Pavia, suona diversi strumenti, ha curato arrangiamenti e produzioni musicali, è autore di canzoni, musica strumentale e colonne sonore. È iscritto alla SIAE, alla sezione musica, con la qualifica di compositore e autore della parte letteraria. Insegna storia e filosofia al Liceo Pascal di Voghera ed è autore naturalmente di molte pubblicazioni anche in campo musicale. Gli lascio la parola, il titolo della sua relazione è L'orazione del demone e la bestemmia dell'angelo, il doppio sogno dell'arte in età romantica. Grazie mille. Credo sia l'orazione del demone. Fai tu i change? Ok. Poi se lo fai tu ti do i... Ok. Va bene. Questo qua. Va bene, ok. Dunque, questo è il titolo, ovviamente. Le immaginette che vedete le ho fatte io con l'intelligenza artificiale, che chiaramente ha un'intelligenza superiore alla mia e interpreta benissimo quello che io voglio dire. Questa è una citazione: io sento la bestemmia dell'angelo che ride al suo tormento, o l'umile orazione dell'esule dimone che riede a Dio fedele. Questa è un passo di una poesia di Arrigo Boito che si intitola Dualismo. È una poesia molto celebre e viene indicata solitamente come un manifesto, il manifesto, anzi, della scapigliatura, cioè quel movimento letterario, artistico, musicale che si sviluppò intorno agli anni 60, dagli anni 60 in poi dell'Ottocento, fra Milano e il Piemonte, come capitale naturalmente Milano, e in particolare le sue osterie, dove i poeti scapigliati tenevano il loro ufficio, andavano lì, si trovavano, pensavano e poetavano. Questa redazione del testo è quella che è contenuta quando queste poesie che Arrigo Boito sono diverse, che degli anni 60 vennero pubblicate nel 1877 in un volume che si intitolava Libro dei versi, e poi venne ripubblicato con ulteriori revisioni nel 1902. Questa qui è l'edizione del 1902, e che è probabilmente quella che era più affine all'idea originaria dell'autore. Sia nel manoscritto del 63 che nell'edizione del 77 parlo un blasfema d'angelo, che in effetti suona un felino meno bello di La bestemmia dell'angelo. Infatti una cosa notevole di questi versi scritti negli anni 60 è il fatto che ci siano richiami linguistici tanto a Dante quanto al linguaggio appunto da osteria. Fatto uno dei testi fondamentali sulla scapigliatura è appunto quello scritto da Gara e Piazzi, pubblicato nel 1946, che si chiama Serata all'osteria della scapigliatura, in cui appunto 30 anni di vita artistica milanese, eccetera eccetera, che appunto sottolinea il fatto che questi cari scapigliati passassero gran parte della loro vita all'epoca all'osteria, insomma.
Cosa fondamentale che si vede in questa poesia è appunto da cui già dal titolo dualismo sono tutti questi termini in sé contraddittori che sono caratteristici sia della poetica scapigliata, che alludono a una doppia natura dell'arte e anche, volendo, dell'essere. Questi sono alcuni dei contrasti che compaiono nella poesia dualismo: luce, ombra, verme, farfalla, angelo, demone, bestemmia, preghiera, l'ebbrezza di due canti, l'angoscia di due pianti. Tutta questa poesia, appunto dualismo, è costruita su questi continui rapporti antitetici fra termini in sé contraddittori. E in seguito, poi, sempre in questa poesia, c'è il bravo, il nostro amico Boito, si chiede che cos'è l'uomo, ma è l'esperimento di un folle alchimista oppure il divertimento di un dio in sé maligno, non un dio buono, che gode delle sofferenze delle sue creature, quindi siamo in pieno misoteismo, prima di schiacciarle quando queste cominciano a venirgli a noia. Quindi c'è quest'idea di un dio cattivo che crea l'uomo per divertirsi, godere delle sue sofferenze, e poi quando si annoia lo schiaccia. Era quello a cui credeva? No, naturalmente non era questo, ma ci stava tutta questa poetica pesante di dualismo, di demoniaco e santo, in una idea di poesia e di arte che voleva apparire di rottura rispetto alla tradizione italiana che era dominata chiaramente dal pio Alessandro Manzoni, e invece arrivano questi scapigliati nella stessa città di Manzoni con idee completamente, una poetica, un'estetica artistica completamente diversa da quella della tradizione nazionale. Ecco, sempre questa poesia manifesto, su cui mi soffermo perché poi vedremo altre cose, ma questa è molto importante, è il fatto che ci siano sempre queste idee sempre in contraddizione, cioè un sogno, io sogno, lui come autore, come appunto autore di questo manifesto artistico, un'arte eterea che forse in cielo a norma, piena dell'ideale che mi fa batter l'ale ovviamente dell'angelo, e sogno un'arte reproba in un aspro carme immerso, nelle mie labbra il verso bestemmiando viene. Quindi c'è come un doppio sogno, ovviamente questa ispirazione schnitzeriana è qualcosa a cui non ho potuto sottrarmi, un doppio sogno di un'arte eterea e di un'arte malvagia, appunto. Questo è il dualismo di cui parla il nostro Boito, e continua con: questa è la vita, l'ebete vite che ci innamora, lenta che pare un secolo, breve che pare un'ora. Ancora una volta dualismo: lenta, sembra che duri un secolo, breve che pare un'ora. Un agitarsi alterno tra paradiso e inferno, altro dualismo. Tale è l'uman librato fra un sogno di peccato e un sogno di virtù. Ancora una volta dualismo che ricorre sempre. Poi è qualcosa di stuzzicante, se noi andiamo a vedere, che in altri passi celebri boitiani, questo ovviamente Ecco il mondo, questa qui è la versione con 4 strofe della prima edizione del Mefistofele, nella seconda le strofe saranno 3. Ecco il mondo vuoto e tondo, s'alza, scende, balza, splende, fa canone intorno al sole, trema, rugge, da distrugge, ora sterile, ora fecondo. Sempre dualismo. Ecco il mondo. Ecco, grosso antico d'osso, vi è una schiatta, sozza e matta, fiera e vile. Ancora una volta l'umanità fiera e vile, ancora una volta dualismo, ria sottile che ad ogni ora si divora, dalla cima fino al fondo
nell'areo mondo, e poi Folavana, a lei Satana, riso e scherno, a lei l'inferno, scherno e riso, il paradiso, e per Dio che ora rido anch'io nel pensare ciò che le ascondo, ecco il mondo. Ecco, qui vediamo ancora una volta nel Mefistofele, nella prima versione del 1868, ma che comunque le strofe 1, 2 e 4 poi vengono riprese anche nella versione, la seconda versione del 1875. Ancora qui vediamo il dualismo che ricorre ed è proprio una cifra stilistica di Boito e anche dei suoi contemporanei. E poi un'altra, se andiamo a vedere, questa è un testo molto successivo, è quello dell'Otello. Fra l'altro, se uno dice Arrigo Boito, normalmente dice chi è? È quello che ha scritto il testo dell'Otello. Ah, credo in un Dio crudele. Ecco, praticamente se uno parla con le persone di media cultura non sanno chi è Arrigo Boito, ma se si dice credo in un Dio crudele, ecco che la coordinata è fatta e l'abbiamo presentato e tutti lo conoscono e tutti sono amici di Boito, perché anche questo passo di Otello contiene in sé quella parte di elemento malvagio che è poi la base che nasce appunto da dualismo, da quella poesia dualismo, e che per tutta la sua carriera di poeta il bravo Boito continuò a proporre e riproporre. Dunque, creo in un Dio crudel che mi ha creato, simile a sé, e che nell'ira io un uomo della viltà di un germe, di un atomo, vile son nato, son scellerato, eccetera, eccetera. Sento il fango originario in me, e appunto dice io sono come la vedovella che va al tempio, ma contemporaneamente lui è anche un istrione beffardo, quindi tutto è bugiardo, lacrima, bacio, sguardo, sacrificio e onore, e ancora una volta qui ricorrono tutte questi dualismi che sono sempre caratteristici. Qui è un po' più sviluppato quello che dice Iago, ma in sé chiaramente ci ricorrono continuamente sacrificio, onore, appunto lacrima, bacio, sguardo e così via, tutti questi elementi che hanno in sé qualcosa di potentemente dualistico. Allora, chiaramente questa è l'ispirazione che muove l'autore del Mefistofele, che ha sicuramente in tutta la parte letteraria e testuale dello spirito che nega, cioè di Mefistofele, la sua incarnazione più pura e migliore. Ricordiamo appunto che già dall'idea di scrivere un'opera dedicata al Faust di Goethe, ma intitolandolo alla figura dell'antagonista, cioè Mefistofele, anziché un Faust, e già lì c'è tutto un dualismo potentissimo che il nostro Boito mette in scena. Fra l'altro poi quanto il personaggio di Faust fosse stato sfruttato nella letteratura, nella musica, nei balletti e così via, è qualcosa di cui lui stesso rende conto in una spassosissima prefazione che è contenuta nella prima edizione nel libretto della prima versione di Mefistofele, che pubblicò stranamente, cosa assolutamente innovativa per l'epoca, con mesi di anticipo rispetto alla prima, per creare alla Scala, per creare aspettativa, perché voleva spiegare bene tutte le sue ispirazioni. Il libretto peraltro è pieno di note, c'ha gli esergo di ogni scena scritte in tedesco, citazioni varie di fonti letterarie, questa lunga prefazione anche molto divertente, e anche vediamo anche citazioni, note
morte di vario genere. A proposito di questo libretto, l'edizione della prima edizione del 68 di Mefistofele viene chiamata comunemente il primo Mefistofele, che è noto così con questo titolo perché c'è un testo del 1916 di Michele Risolo, il primo Mefistofele di Arrigo Boito, poi ripreso nell'edizione critica del 2013 curata di Emanuele D'Angelo, appunto il primo Mefistofele. Questa è molto bella perché appunto mette a confronto i due libretti citando tutte le varie fonti del testo, che è un testo peraltro ricchissimo di citazioni e di fonti, quello del Mefistofele. Diciamo, questo secondo Boito noi questa è una fortuna avere questo libretto, perché poi sappiamo che invece l'opera fu distrutta, l'opera a parte musicale fu distrutta dall'autore dopo il fiasco della prima della Scala del 68. Boito è stato per molto tempo un po' trascurato dalla critica, ora invece è sicuramente stato rivalutato, in particolare dal 2018 in occasione del bicentenario, e allora se ne è parlato ampiamente e sono stati molti convegni e discussioni, ma a me piace molto quello che scrisse appunto Quirino Principe già molti anni fa, cioè il fatto che lui era considerato uno, cosa scrive lì, il suo, questo bellissimo è quello che dice, un talento nel rappresentare l'orrore, il macabro, la decomposizione, la morte e le forze demoniache, uno dei più grandi poeti dell'Ottocento italiano, e anche dice la prima scuola poetica moderna che abbia avuto l'Italia. Forse magari è un filino un po' troppo entusiasta, ma sicuramente il talento nello parlare di morte, di decomposizione e così via ce l'aveva, e mettendosi a pari di autori come Baudelaire e Poe sicuramente. Quali sono le ispirazioni? Le ispirazioni del nostro Boito furono innanzitutto, venivano dall'estero, perché tutto quello che è presente negli anni 60 in Italia, nelle sue poesie, nelle sue opere, è qualcosa che già il resto di Europa conosceva e praticava da decenni, ma lui ebbe modo di avere i suoi primi rapporti col demoniaco, non proprio con Satan, ma con tutto questo côté demoniaco durante il suo viaggio in Europa. Bisogna sempre viaggiare per l'Europa, e questa poi la vediamo dopo. Quindi girò un po' di qua, un po' di là, tutto il nord Europa. A Parigi si fermò un bel po' di tempo, dove a casa di Rossini ebbe modo di incontrare varie persone, fra cui Berlioz, Gounod, Aubert e Verdi che gli commissionò l'inno delle nazioni, che poi fu eseguito a Londra in occasione dell'Esposizione Universale nel 1862. È interessante poi vedere il rapporto con Giuseppe Verdi, perché con Giuseppe, qualche mese dopo, cioè nel novembre del 63, ormai tornato a Milano, nella rivista Museo di Famiglia pubblicò un ode saffica col bicchiere alla mano, quindi chiaramente col metro di un'ode saffica, col bicchiere alla mano, perché sappiamo, l'ho già detto, che se ne stavano all'osteria. Allora, era questa ode nota come l'ode all'arte italiana, dice alla salute dell'arte italiana, ovviamente col bicchiere alla mano, perché le scappi fuori un momentino dalla cerchia del vecchio e del cretino, giovane e sana. E quindi qua vecchio cretino, giovane e sano, torna il dualismo ancora una volta. Forse già nacque chi sopra l'altare rizzerà l'arte verecondo e puro su quell'altare bruttato come muro di lupanare. Anche qui dualismo, un altare della chiesa e il muro di un bordello. Allora, quando parla di vecchio e cretino,
Giuseppe Verdi, quando lesse questa cosa, disse: sta parlando di me. All'epoca Verdi aveva 50 anni. Per gli uomini 50 anni sono un'età difficile, perché sentirsi dare del vecchio non piace. Quando poi si supera come me i 60 anni, la cosa diventa più, vabbè, non me la prendo più. Ma 50 anni agli uomini non bisogna dirgli che sono vecchi, né tantomeno cretini. Verdi ci rimase malissimo e s'arrabbiò, non voleva avere a che fare più con Boito. Qui c'è un episodio divertente, cioè il fatto che poi si incontrarono molti anni dopo alla stazione di Milano. Verdi cercò di sgattaiolare, invece Boito lo riconobbe, lo inseguì e dice: ah, Giuseppe, ciao, eccetera, eccetera. Perché in realtà poi Boito non è che ce l'avesse proprio con Verdi, ce l'aveva con un cotè culturale piuttosto vecchio, che era quello dell'Italia cioè degli anni 60. Teniamo conto che era pochissimo che l'Italia si era unificata, quindi c'era anche da costruire una cultura, perché tutto chiaramente sotto il giogo austriaco, soprattutto dopo le 5 giornate, non si poteva produrre un'arte libera. Lì finalmente l'Italia si era unificata, era libera, si poteva pensare liberamente, e quindi arrivano gli scapigliati proprio per quello. Sarebbe stato impossibile avere una scapigliatura fino al 1850. Dunque si incontrarono, viaggiarono e lì parlavano come sono scomodi i treni italiani, vagoni letto, eccetera, eccetera, e poi si scoprirono entrambi mazziniani. Verdi era un pochettino più di sinistra di Boito, che infatti poi Boito divenne anche senatore del Regno, e poi alla fine il solito Giulio Ricordi, lì che aveva, tu Verdi che vuoi, dice, rimpiangi dopo anni di povero Piave, il Ghislanzoni, guarda che qui c'è un vero poeta con cui puoi collaborare. Allora fecero insieme il rifacimento di Simon Boccanegra, Boito passò l'esame e fecero quei due capolavori che sono l'Otello e il Falstaff. Appunto, però il loro rapporto era cominciato bene con l'Inno delle Nazioni, ma per molti anni era proseguito piuttosto male. Bene, allora quindi dicevo questa parte, dicevo il fatto che il bravo Boito fosse stato in Francia, aveva cominciato anche a scrivere da Parigi le critiche teatrali, fra cui anche aveva assistito alla caduta del Tannhäuser all'Opéra di Parigi, quella famosa, insomma, però cominciava a scrivere, diceva: però tutto sommato quest'arte del secondo impero mi piace, perché c'è dentro di tutto, cioè cosmopolita, ci sono dentro tedeschi, francesi, italiani, quindi questi francesi sono aperti a tutto quanto, e lui era ancora prima di tornare a Milano, questo nel 62-63, diceva: bene, forse anche l'Italia dovrebbe aprirsi un po' di più alla cultura francese e alla cultura tedesca. E quando tornò a Milano, dal par suo cercò di importare modi di fare cultura, poesia più libera, più simpatica, anche più demoniaca, che erano tipici della cultura francese e tedesca del periodo. Dunque, riguardo le fonti letterarie, sapeva benissimo il francese, quindi sia per il Mefistofele aveva utilizzato le traduzioni francesi, e anche per quel che riguarda i testi shakespeariani aveva utilizzato la celebrata traduzione di François Victor Hugo, il figlio di Victor Hugo, che era la traduzione di Shakespeare che andava per la maggiore. In realtà lui conosceva il tedesco, perché lo introduce gli esergo alle varie scene nel suo libretto del primo Mefistofele, mette dentro in tedesco, e qualcosa di inglese lo sapeva. Lo sappiamo perché dallo studio di Boito, che è stato ricostruito nel conservatorio Arrigo Boito di Parma, che è molto bella la foto, perché vediamo che era proprio così questa roba qua. Vediamo la vediamo ricostruita esattamente come appare nella foto di Boito nel suo studio.
ci sono tutti i testi inglesi di Shakespeare annotati perché lui faceva i paragoni fra la traduzione dello Ugo Figlio rispetto agli originali shakespeariani, quindi aveva preso dai testi originali. E a parte queste ispirazioni locali a Parigi, le ispirazioni letterarie, c'è anche una cosa interessante, cioè il fatto che Arrigo Boito era assiduo frequentatore della biblioteca trivulziana, che ha una delle collezioni più grandi del mondo, la seconda si dice, di testi demoniaci, di libri proibiti. Quindi si studiava testi esoterici, negromantici, demonologici, che poi andarono a far parte anche queste del libretto del Mefistofele, come appunto le note al testo riportano, perché in tutta la scena del sabba del sabba del secondo atto ci sono queste evocazioni demoniache e lui mette la nota: questa l'ho preso dal tar libro, questo dal tar libro, eccetera eccetera. Quindi oltre aver frequentato ambienti parigini, aver letto testi di ogni tipo, se ne andava anche a Tribulziana a leggere dalla fonte diretta quello che c'era da sapere su Satano. Bene, allora che cosa c'è da dire ancora? Che il primo esito appunto di questo impegno demoniaco, 5 anni prima del Mefistofele e poi anche negli anni seguenti, furono appunto queste poesie che finirono poi nel libro dei versi, e sono veramente poesie molto molto innovative rispetto allo stile poetico nostrano, perché c'erano dentro cose terrificanti come un castello antico di cui descrive rovine, fantasmi aleggianti, spiriti aleggianti, quello che c'era dietro, insomma, sgragnatele e quant'altro, cioè quanto di meglio ci fosse, sembra di leggere Walpole, e il castello è quello di Luzzano, che è in provincia di Pavia. Uno va lì a Rovescala, non si immagina che Boito lì avesse tratto un'ispirazione degna del castello di Otranto, ecco. Poi un'ode a una mummia che è in attesa di risorgere, perché stufa di essere guardata, al Museo Egizio di Torino, e alla fine questa mummia arriva il giorno della risurrezione, spacca il vetro, viene fuori, insomma, okay. Questi visitatori del museo avevano anche un po' rotto le scatole. Poi c'è una specie di poesia stile antologia di Spoon River, che è l'epitafio di Georg Fescher, che fu scritta nel Duomo di Ratisbona che tutti gli amanti di musica conoscono perché c'è la cappella dei fanciulli cantori. E poi un'angosciante lezione di anatomia che potrebbe essere stata fatta in aula Scarpa all'Università di Pavia, che è condotta, questa lezione di anatomia è condotta sul cadavere di una ragazza giovane, bella e bionda, e c'è un giovane studente che si innamora necrofilia, cioè, in modo necrofilo di questa fanciulla, dicendo come casta e pura, eccetera, salvo che poi il professore tira fuori un feto, dicendo che c'è una gravidanza indesiderata che aveva questa ragazza, quindi non era poi casta e pura come lui pensava. È una cosa terrificante questa poesia, ma questa ce la scrive Arrigo Boito proprio per colpire, probabilmente c'era anche in realtà un fondo di verità in questa vicenda e anche in tutte le altre cose di cui parla, e appunto lui fa anche scrive anche questa roba, mi è venuta in mente lì, mi è venuta in mente là. Poi invece molto interessante sono i due testi che sono Emilio Praga e Giovanni Camerana, due compari di scapigliatura, in cui praticamente lui dice: guardate, sono poesie colme di amarezza per l'incomprensione del pubblico che il vulgo per le piazze, quando li vede, dice ci urla dietro: ah, voi siete l'arte dell'avvenire, ovviamente Wagner naturalmente, e noi ridiamo pur con la baldoria che ci beffa e trascina, voltando il segno della nostra gloria in motto da berlina, cioè che ci insultano ma noi ci beviamo sopra.
e ancora qui nel Camerana è così una pallida giusta, siamo una pallida giusta di poeti suicidi, perché la musa di noi italiani è oscura, cioè per il poeta italiano non c'è spazio. Io pur fra i primi di codesta razza, cioè dei poeti suicidi, urlo il canto anatemico e macabro, e poi con rivolta pazza atteggio a fischi il labbro. Ovviamente il labbro che fischia è quello che poi poco tempo dopo metterà nella bocca dello spirito che nega a Mefistofele. Dunque, tutto questo chiaramente nel libro dei versi, e intanto lui, il bravo Boito, stava lavorando per rinnovare anche il melodramma, era anche giornalista musicale, critico, quindi insomma sapeva di cosa sta parlando, e soprattutto fu fra i fondatori con Giulio Ricordi della Società del Quartetto, che a Milano proponeva musica strumentale che veniva anche dalla Germania, quindi cose totalmente innovative che per l'Italia appena unita erano veramente cose nuove, quindi aveva anche questa attività di propaganda verso la musica che veniva da fuori. In qualità di librettista redasse il testo dell'Amleto, poi musicato da Franco Faccio, e che aveva già composto su un testo di Emilio Praga, I poeti fiamminghi, che è la prima opera, si dice la prima opera scapigliata, che era debuttato nel 63. E poi per il Carlo Felice di Genova andò in scena appunto l'Amleto, e poi nel 71 ebbe un po' di successo alla Scala, ma il tenore era indisposto, la mollarono lì perché era fine stagione, e Faccio non era molto convinto, nonostante le insistenze di Boito e Ricordi di riprendere l'opera, ma Faccio non era convinto. Poi scrisse altre cose in seguito. Bene, arriviamo all'esordio della Scala del primo Mefistofele, data storica il 5 marzo 1868, che l'opera è stata presentata con mesi di anticipo dal libretto. C'era grande attenzione, il pubblico era anche molto ben predisposto, quindi spesso i fiaschi sono fiaschi annunciati, questo invece doveva essere un successo annunciato, invece divenne un fiasco clamoroso, ed è tuttora oggetto di discussione fra i critici, che discutono: ma questo primo Mefistofele che roba era? E non lo sapremo mai, però vabbè, se ne continua a parlare. L'evento era stato atteso da sostenitori e detrattori. Ci sono numerose cronache, quella più bella è una lettera scritta da Antonio Fogazzaro a sua madre, in cui racconta in modo ben preciso. Ci fu un prologo che fu accolto da grandi applausi, e poi l'opera nella prosecuzione era infinita, non finiva mai, e alla fine ci furono fischi e grida, e il giudizio dell'uditorio fu crudele ma giusto, perché la musica era sempre noiosa e spesso ridicola. Cioè, Boito accolse questi fischi con apparente nonchalance, un po' come diceva Marinetti, il godimento di essere fischiati, no? In realtà si rimase male anche perché l'amico Giulio Ricordi gli fece una recensione negativa spiegando puntualmente perché l'opera non andava bene. E allora lì poi cominciò il lungo lavoro di revisione che finì nel 1875, e quando l'opera andò in scena così come gliel'aveva suggerita Ricordi, questo grande successo, che a Bologna e dopo poco anche alla Scala, forse gli bruciò di più della sconfitta iniziale, perché a questo punto Boito dovette arrendersi al fatto che per avere successo doveva sottostare ai dettami della musa, tanto odiata musa italica.
Bene, questo qui poi scrisse altre opere. Fra l'altro questo fallimento gli cambiò anche molto anche la personalità, che prima era molto estroverso, dal fiasco del 68 divenne molto introverso, spesso si chiudeva in casa con le persiane chiuse per non far vedere che c'era. C'è anche questo episodio di un emissario di Faccio che andò a chiedergli la partitura della Passione secondo Matteo di Bach, e lui bussò e Boito l'accolse col fucile in mano, cosa che ho sempre sognato fare con i visitatori, e questo dice no, io sono qui perché Faccio mi ha mandato a prendere la partitura della Passione secondo Matteo. Allora Boito dice: se sei qui per Bach allora entra pure, ecco. Questi sono meravigliosi episodi della vita di Boito. Tanto Boito non fu felice cavallotti, non ebbe una vita avventurosa, ecco, le sue avventure furono più che altro intellettuali, però ci sono questi episodi di una personalità un po' particolare. Bene, allora poi Iro e Leandro, poi, che lui scrisse anche la musica ma la buttò via, tanto per cambiare, e poi la diede prima a Bottesini, poi a Mancinelli, la Gioconda di Ponchielli, poi la revisione del Simon Boccanegra e i capolavori della Vecchiaia di Verdi, oltre alle traduzioni che gli vennero affidate di Rienzi e Tristano Isotta e così via. Allora ci resta il grande mistero del primo Mefistofele, che appunto il libretto è ben noto perché è stato pubblicato, sviscerato in tutti i modi nelle edizioni di D'Angelo, appunto, che ne va a vedere tutti i dettagli, ma della musica noi non sappiamo granché. C'è stata tentata qualche revisione di tipo teorico, appunto, ma questo qui doveva essere così, doveva essere così, ma della musica noi non sappiamo nulla, e questo per noi è veramente un peccato. In effetti, riprendendo Boito per preparare questa relazione, anche io mi sono andato a risentirlo e ho detto effettivamente forse qualcosa di buono magari c'era. Cosa cambiò? Cambiò soprattutto cambiò soprattutto le forme, perché la forma era molto wagneriana prima, quella del primo Mefistofele, qui invece ci sono le forme chiuse, le aree e così via, e soprattutto la terrificante trasformazione della parte di Faust da un tormentato baritono a un amoroso tenore, che io me lo sono sentito nella versione di Pavarotti, che non mi piace molto e mi piace ancora di meno, devo dirlo. Quel Faust lì non mi piace, quindi in questi giorni devo dire che avrei desiderato veramente di sentire questo Faust baritonale che duetta con il basso mefistofelico. La parte di Mefistofele non la cambiò, su quella invece era convinto Boito e fu così. Allora, se le imprese giovanili di Boito, in particolare questo Mefistofele, fu accusato dalla critica di avere fatto arte dell'avvenire, Quando invece postumo venne messo in scena il Nerone, che lui non finì mai, finì la tragedia in 5 atti, fece l'opera in 4, ma non era convinta perché quell'atto monco non gli piaceva, insomma, poi alla fine morì, poveretto, e Toscanini fece terminare l'opera, e che andò in scena nel 24 sotto la direzione di Toscanini stesso, e fu apprezzatissimo da un pubblico e da una critica che veneravano il senatore del Regno, Arrigo Boito, e soprattutto il librettista di Otello e Fausta, che è la cosa che poi rimase di lui. E però si disse, tutto sommato, era musica del passato. Allora abbiamo avuto una musica dell'avvenire di Boito e poi un Boito che fa musica del passato. Dualismo ancora una volta, e non riuscì mai adesso a fare musica contemporanea, infatti. Ecco. Ultima cosa, e per quel che riguarda Paganini, bisogna sviscerare un po' tutto l'epistolario di Boito per andare a vedere se lo cita mai, ma c'è questa bella intuizione, questa suggestione, diciamo, il diavolo cavalca sull'arco di un violino, che viene pronunciata nell'opera da Falstaff, e nell'originale è invece pronunciata dal principe Enrico e suona con The Devil Rides Upon a Fiddlestick.
Fiddlestick è uno strumento della musica popolare celtica, cioè irlandese, eccetera, che è una specie di percussione che si mette sul violino. Ma sono andato a fare una bella ricerca filologica e nel XVI secolo per fiddlestick si indicava proprio non bow, ma proprio stick, si indicava proprio l'archetto del violino. Quindi la traduzione dell'arco del violino è giusta, che poi è la traduzione del Ugo Figlio, che era Le diable chevauche sur une arquette o archet de violon, in francese lo conosco poco. Vabbè. E che però il traduttore francese fa pronunciare a Falstaff, così come poi fa lo stesso Boito. Quindi io non posso fare a meno di chiedermi se, quando pensava a questo diavolo che cavalca l'archetto del violino, per un attimo Boito non si sia figurato l'immagine conosciutissima da tutti di Paganini. Amo credere che ci abbia pensato, e così sono riuscito a costruire anche un legame col nostro Paganini. Il diavolo, l'angelo e io vi ringraziamo per l'attenzione. Bene, ringraziamo Alessandro Peroni per la sua bella conversazione, e direi che ci possiamo fermare qui, siamo puntuali e ci rivediamo per la seconda parte alle 14:30. Grazie.